Bentornati sul canale per questo nuovo video dalla Tunisia. Dopo aver visitato Tunisi ed El Gem, ho preso un Louage, un pulmino condiviso da 9 posti che parte solo quando si riempie, fino ad arrivare a Sousse. È possibile che abbiate già sentito questa città, infatti viene tristemente ricordata per un attentato del 2015. Ma tragedia a parte, devo dire che è stata la mia tappa preferita in questo mio viaggio in Tunisia. La sua Medina è patrimonio UNESCO e alterna scorci pazzeschi a angoli per nulla turistici. È strapiena di gatti e oltre a questo ha una spiaggia molto bella. Quindi seguitemi in questa nuova avventura, mettetevi al navigatore perché qui la cosa più bella da fare è perdersi tra gli stretti vicoli e iscrivetevi al canale per supportarmi e per non perdervi i miei prossimi video. È un click che a voi non costa nulla, ma che a me aiuta a far crescere il canale e a continuare a fare video come questo. Carissimi, buon pomeriggio da Sousse. Alla fine ho cambiato un po' i piani, quindi niente Monastir purtroppo, però sono arrivato qua, ho fatto il check-in all'hotel preso all'ultimo, stanza normalissima, anche se molto grande devo dire, però la vista è veramente bella. Adesso mi preparo un attimo e poi faccio i primi passi per la città. Quindi sì, originariamente sarei dovuto andare da El Gem a Monastir, ma non avendo trovato trasferimenti diretti ho deciso di venire direttamente a Sousse, che comunque avevo già in programma. Sousse è la terza città per numero di abitanti, nonché uno dei poli turistici più importanti. E devo dire che fin da subito ho capito il motivo. La Medina è bellissima, alterna edifici tipici colorati a monumenti storici. E non per niente la Medina è patrimonio UNESCO dal 1988. Anche qui, come a Tunisi, con il calar del sole le attività chiudono e c'è molta meno gente tra le vie. Questo da una parte mi fa piacere, perché posso godermi i suoi bellissimi scorci, dall'altra fa un po' strano. Dopo un bel giro mi fermo a mangiare qualcosina di tipico, iniziando con la salata meshuia, che ha varie verdure, tonno, uovo, ma soprattutto è piccantissima. Sinceramente troppo per i miei gusti. Poi continuo con un classico couscous con agnello e verdure. La mattina dopo sveglia presto per ammirare il sole sorgere e inizio a pianificare la giornata perché nel tardo pomeriggio mi sposterò di nuovo. No vabbè, ma stanno facendo acqua gym. Che, che carini. Dalle vie decisamente per nulla turistiche mi dirigo verso il centro e arrivo alle mura che circondano la Medina. Cosa bella è che dalla Medina si vede il mare. Mare che è molto ma molto gettonato, soprattutto nei mesi un po' più caldi. Comunque entro nella Medina da una delle porte nella parte alta della città. Devo dire che è stato un ottimo modo per esplorare i posti meno turistici, che offrono tantissimi spunti fotografici.
Man mano che scendo verso il mare iniziano le bancarelle per i turisti. Comunque la città venne fondata dai Fenici nel IX secolo con il nome di Adrumete e per alcuni secoli rimase indipendente, finché non cadde nella sfera di influenza di Cartagine, probabilmente nel VI secolo a.C. Poi i secoli successivi furono abbastanza complicati, perché dopo la libertà e l'investitura capitale della provincia di Bizacena, venne rasa al suolo dai Vandali nel V secolo, per poi rinascere con gli Aglabidi, con il nome di Sus o Susa, nel VII secolo. Il primo sito di interesse che visito è la Grande Moschea, che costa 5 dinari, che equivalgono a 1,50 euro. E questa è tutta la Medina e adesso noi ci troviamo qua, dove c'è la moschea. Questa moschea è il terzo monumento più antico della città e risale all'851. Fin dall'inizio la moschea aveva anche un ruolo militare, veniva usata anche come luogo di difesa. Questo per la vicinanza al mare, al Ribat e anche per le sue mura. In verità, di per sé la moschea non è nulla di che. Sono contento di averla vista, ma non è imperdibile, diciamo. Cosa particolare è che non ha un minareto. Questo perché il Ribat qui vicino aveva anche funzioni religiose e ha anche una sua torre da cui veniva chiamata la preghiera. Prima ho parlato di Ribat. Questi erano una serie di costruzioni fortificate lungo la costa, ma non solo, dei paesi musulmani. Davano protezione contro gli attacchi dei cristiani e al giorno d'oggi il Ribat di Sus è un'importantissima meta turistica. Sempre la mappa della Medina, qua c'è la moschea dove ero prima e qua c'è il Ribat dove mi trovo ora. Il biglietto costa 8 dinari, quindi circa 2,50 euro, e sono soldi decisamente ben spesi. Questo edificio è il monumento più antico in città, dovrebbe infatti risalire all'821. È abbastanza grande, ma quasi totalmente vuoto, e la cosa più bella in assoluto è la vista che si può ammirare dalla sua torre. Dalla cima si ha un'ottima vista a 360 gradi su Medina, moschea, museo archeologico, fino ad arrivare al mare. Comunque dopo il Ribat mi tuffo nuovamente nella Medina, fino ad arrivare a dei mercati per nulla turistici. Scene crude, ma molto vere. Vi risparmio qualcosina perché non vorrei che mi chiudessero per sempre il canale. Nonostante la parte relativa agli animali non sia per niente carina, devo dire che per il resto i mercati così autentici a me fanno impazzire. Comunque, due cose.
Uno, fa caldissimo, sono con la felpa, con le maniche tirate su, si sta veramente veramente bene. E seconda cosa, sono abbastanza emozionato perché la Medina di Sus mi ricorda tantissimo quelle palestinesi, Gerusalemme in particolare. E ci sono stato a giugno dell'anno scorso, giugno 2023, e ovviamente mi era piaciuta tantissimo, e poi con tutti i trascorsi è una cosa che sento molto. Però bellissima, bellissima, veramente molto, molto autentica. Ovviamente ci sono i soliti negozi per turisti eccetera eccetera, però le parti autentiche ci sono, per fortuna, e non sono poche. Questo è il museo archeologico, ma sono venuto solo a vederlo da fuori, non entrerò. Comunque l'avrete già capito, ma la mia opinione su Sus è totalmente positiva. Veramente è una cittadina splendida, ma mi ha riempito il cuore. Diciamo che sono stato fortunato a non trovare tanti turisti, perché secondo me questo fa tanto. Però al di là di questo, la città in sé è ovviamente molto facile da girare, ha degli scorci bellissimi, pazzeschi, e è semplice, non so come definirla, però veramente una città d'oro, assolutamente da visitare. Non ci si mette tanto a visitare la città in sé, perché secondo me un giorno va più che bene, però se volete anche andare al mare, andare vicino a Monastir, sicuramente vi consiglio di fare più giorni. Comunque, da visitare, veramente da vedere. In questa parte del mercato vengono direttamente recuperati da spazzatura le cose vendute. Siamo arrivati alla fine di questo mio secondo video dalla Tunisia. Io vi ringrazio di essere rimasti fino alla fine, e se non lo siete già vi chiedo di iscrivervi al canale per supportarmi e per non perdervi i prossimi contenuti. Nel prossimo video vi porterò in una delle città più sacre per l'Islam.